Alle 5 di questa mattina è iniziata una forte nevicata sul Carso e sulle parti alte di Trieste. Già da questa notte sono iniziate le operazioni dei mezzi spargisale sulle strade. Ci troviamo ora nei pressi di Grozzana, una delle località carsiche più alte, vicino al valico di Pese. Vediamo il paesaggio totalmente ricoperto di neve, sta nevicando sempre più abbondantemente. Vediamo la neve alta quasi 2 centimetri. Le strade sono in condizioni abbastanza buone, a parte qualche punto che troviamo più critico, magari nelle salite un po' più ripide. Ecco, ci troviamo in compagnia del presidente dell'Associazione Culturale di Grozzana, Febo Della Torre. È la prima nevicata dell'anno. Buongiorno, sì, sono il presidente dello Slovensko Krasno Društvo Krasnopolje di Grozzana e sì, per noi questa è la prima nevicata e giunge copiosa perché non eravamo più abituati a questo clima. Negli scorsi anni le nevicate sono state molto sporadiche e di lieve entità, però quest'anno diciamo che romanticamente ci è stato donato questo panorama e questa bellissima atmosfera. Certo, qualche piccolo disagio ovviamente ci sono gli inconvenienti dovuti anche alla tipicità morfologica del paese, che è comunque un paese fatto di salite e discese, e quindi non è molto semplice riuscire a mantenerlo, però c'è l'impegno di tutti i paesani, c'è l'impegno del comune di Dolina e dei suoi rappresentanti dell'amministrazione che ci stanno comunque assistendo come possono e con molta attenzione. Ecco. Abbiamo visto l'auto spargisale, hanno iniziato presto le operazioni. Sì, sono iniziate presto, però l'autovettura di servizio che avete individuato è quella riferibile alla provincia, all'ex provincia di Trieste, che si occupa della manutenzione della strada che va da Pesek fino al centro del paese dove c'è il monumento, perché quella è quella servita dal trasporto pubblico. Diciamo che l'anello del paese invece è di competenza del comune, che si sta adoperando attraverso la protezione civile e attraverso anche la cooperazione fattiva di tutti noi paesani per cercare di dare una migliore agibilità alle strade che ci sono qui all'interno del borgo. Ecco.